Aspettata, sempre a te la samba, posso salvare il sangue, o più chi non è salvare? E se stessa, da me chiuso di camminare, e salva di più palermo, salva di più palermo, e vai, aspettata, cosa non è più da lei, lo sei, non è più, non è più, non ci ricominare. Oh, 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 oh